10 anni e non li dimostra. Il Festival del Golfo ieri ha tagliato l'ennesimo traguardo, una delle pochissime kermesse canore a Gela che dal 2006 non ha mai saltato un appuntamento. Ogni anno è sempre un piacere vederlo e ascoltarlo. Grazie alla caparbietà dei patron Gaetano Lorefice e Daniela Venosta, i gelesi e non solo ieri hanno potuto assistere alla manifestazione che si è svolta nei pressi della Chiesa Madre. Tanto pubblico e diretta televisiva sui nostri teleschermi. 14 i concorrenti in gara, tutti bravi, ma alla fine soltanto uno è riuscito a conquistare il premio ed è stato un giudizio unanime. Ha trionfato Sonia Pitiddu di Pedara in provincia di Catania, che ha magistralmente interpretato Adagio di Lara Fabian. Sonia ha dedicato il brano interamente ad una zia scomparsa recentemente. Raccontaci emotivamente come ti senti in questo momento. Sono felicissima, è stato veramente un onore per me partecipare. A chi lo dedichi questo premio? Ai miei genitori che fanno tantissimi sacrifici per me. Come ogni anno, il Corriere di Gela e la settimanale fondato e diretto da Rocco Cerro ha attribuito il premio della stampa. Il vincitore è stato Jonathan Urboni, gelese, trapiantato a Genova. Sul palco ha cantato Grande amore de Il volo. Penso solo a te, dimmi perché quando amo, amo solo a te, dimmi perché quando vivo, vivo solo in te. Ho visto il Festival del Golfo tramite internet quando vivevo a Genova. Sono davvero felice di essere tornato nel paese, nella città dove sono nato e dove sono cresciuto, e aver avuto questa possibilità di essermi esibito davanti a tanti gelesi come me. Grazie. Direi che meglio di così non poteva finire. Sono davvero molto contento, quindi ringrazio tutti voi, chi mi ha dato la possibilità di essere qui, voi che mi avete ascoltato e quindi avete apprezzato, e ringrazio tutta la giuria. La conduzione del festival quest'anno è stata affidata a Consuelo Risciandra e a Emanuele Ruvio. Per la prima volta assieme hanno raccolto i consensi del pubblico. Bravi. Come del resto sono stati bravi i musicisti. Un'orchestra di indiscusse qualità che è stata applaudita a scena aperta dal pubblico presente.